ma stavo facendo il vaccino alla bambina di 4 mesi, Celeste si chiama. Nosotros estamos cumpliendo la evangelización mundial. Noi stiamo a portare a compimento l'evangelizzazione mondiale. La evangelización mundial realmente la cumple Dios, pero está usando a humanos para llevarla a cabo. L'evangelizzazione mondiale veramente chi la compie è Dio, però sta usando alle persone per portarla avanti. Hemos visto en las escrituras que los ángeles quieren tener este privilegio. E abbiamo visto attraverso le scritture che gli angeli hanno voglia di avere questo privilegio. Pero ha sido encomendado a humanos. Però questo compito è stato messo nelle mani degli umani. El apóstol Pablo dice en Filipenses capítulo 4, versículo 13, todo lo puedo en el Cristo que me fortalece. L'Apostolo Paolo dice in Filippesi capitolo 4 versetto 13, tutto posso nel Cristo che mi fortifica. Recientemente yo prediqué un mensaje y dije que en la fe de Jesús el Cristo yo soy todopoderoso. Recentemente io ho pubblicato un messaggio che nella fede di Gesù il Cristo io sono tutto poderoso. Y algunos me preguntaron que por qué yo hablaba así y les dio como incertidumbre lo que estaban escuchando. E qualche persona mi ha domandato che perché parlavo così e gli sono venute delle incertezze di quello che stavo parlando. Es que al decirlo de esta forma, la gente piensa que estamos hablando positivamente. E perché se lo vediamo in questa maniera, tante persone pensano che stiamo parlando positivamente. En habla hispana, Filipenses 4:13 es bastante conocido. E nella lingua ispana il Filippesi 4:13 è abbastanza conosciuto. La gente repite, todo lo puedo en Cristo que me fortalece. La gente ripete, tutto posso in Cristo che mi fortifica. Pero están siendo vencidos por el mundo y por Satanás. Però vediamo che stanno essendo vinti per il mondo e per Satana. Y la razón es que solo es una confesión de los labios, pero no hay fe. E la ragione di questo è che stanno soltanto confessando con la bocca, ma non è la fede corretta. Normalmente cuando yo he predicado en Latinoamérica, le pregunto a la gente Filipenses 4:13. Normalmente quando io annuncio il messaggio in Latino America, domando alle persone riguardo a Filippesi 4:13. Y la gente lo dice. E la gente lo ripete. Pero cuando se le pregunta a esos mismos creyentes, cristianos, católicos, ¿qué dice el versículo 11 y 12? No lo saben. Però quando gli si domanda a quelle stesse persone che dice Filippesi capitolo 4, versetto 11 e 12, non lo sanno. Filipenses 4, 11 y 12 dice lo siguiente. Lo puede leer, hermana Kenia, por favor. E Filippesi capitolo 4, versetto 11 e 12 dice così. Non lo dico perché mi trovi nel bisogno, poiché io ho imparato ad accontentarmi dello stato in cui mi trovo. So vivere nella povertà e anche nell'abbondanza. In tutto e per tutto ho imparato a essere saziato e ad avere fame, a essere nell'abbondanza e nell'indigenza. Amén. Así que el apóstol Pablo dice, yo soy todopoderoso en el Cristo porque Él me fortalece. Quindi l'Apostolo Paolo dice che lui ha tutto il potere nel Cristo perché lui lo fortifica. Pero no es una oración mágica que hace que aparezcan carros, casas, que hace que se sane, que hace que se arregle el hogar. Ma questa non è una orazione magica che fa apparire le macchine, le case, che fa che si metta a posto la famiglia. El apóstol Pablo dice que él puede la abundancia y la escasez. L'Apostolo Paolo dice che lui sa vivere nell'abbondanza e nella povertà. Las personas religiosas, cuando tienen abundancia, no tienen tiempo. Le persone religiose quando hanno abbondanza non hanno tempo.
Pero también esas mismas personas cuando tienen escasez tampoco tienen tiempo. Però queste stesse persone quando sono nella povertà nemmeno hanno tempo. El apóstol Pablo dice que él puede tener abundancia y puede tener escasez. E l'Apostolo Paolo sta dicendo che lui può avere povertà e può avere abbondanza. Filipenses capítulo 3, versículos 18 al 21. Hermana Kenia, por favor. Filippesi capitolo 3, versetto 18 al 21. Perché molti camminano da nemici della croce del Cristo. Ve ho detto spesso e ve lo dico anche ora, piangendo, la fine dei quali è la perdizione, il loro Dio è il ventre e la loro gloria è ciò che torna a loro vergogna. Gente che ha l'animo alle cose della terra, quanto a noi la nostra cittadinanza è nei cieli, da dove aspettiamo anche il Salvatore Gesù il Cristo il Signore. Hasta il 21. Hasta el 21, por favor. Che trasformerà il corpo della nostra umiliazione, rendendolo conforme al corpo della sua gloria, mediante il potere che egli ha di sottomettere a sé ogni cosa. Amén. Así que el apóstol Pablo dice que andan muchos que son enemigos de la cruz de el Cristo. L'Apostolo Paolo sta dicendo che ci sono molti che sono nemici della croce del Cristo. Es que no creen que Jesús es el Cristo. E questo è perché non credono che Gesù è il Cristo. Usan el nombre Jesús y la palabra Cristo como fórmulas mágicas, queriendo que aparezcan cosas de la nada. Usano il nome Gesù e la parola Cristo come formula perché vogliono fare apparire le cose magicamente dal nulla. No conocen que Jesús es el Cristo. Non conoscono che Gesù è il Cristo. No creen que Jesús es el Cristo. Non credono che Gesù è il Cristo. Cuando creemos que Jesús es el Cristo, podemos toda situación de la vida. Quando noi crediamo che Gesù è il Cristo, possiamo con ogni situazione di questa vita. Necesitamos creer que Jesús es el Cristo. Però per questo abbiamo bisogno di credere che Gesù è il Cristo. Juan capítulo 20, versículo 31, que han leído anteriormente, nos dice el objetivo por el cual Dios hizo escribir la Biblia. Giovanni capitolo 20, versetto 31 ci parla chiaramente di qual è l'obiettivo per il quale Dio ci ha scritto la Bibbia. Ma questi sono stati scritti affinché crediate che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio, e affinché credendo abbiate vita nel suo nome. Vamos a leer Juan capítulo 20, versículo 24. E andiamo a leggere Giovanni capitolo 20, versetto 24. Ora Perdón, Tomás, 8:24, perdón. Giovanni capitolo 8, versetto 24. Perciò vi ho detto che morirete nei vostri peccati, perché se non credete che io sono, morirete nei vostri peccati. ¿Cuál es el pecado que nos dice la Biblia? Este capítulo 8 empieza hablando de que iban a apedrear a una mujer sorprendida en adulterio. Qual è il peccato del quale ci parla la Bibbia? Se leggiamo questo capitolo 8 ci comincia parlando che andavano a buttare in sassi a una donna sorpresa in adulterio. Y no hay uno solo que haya sido capaz de poder lanzar la piedra. E non c'è stato nemmeno uno solo capace di poter gettare il primo sasso. Y luego Jesús les dice estas palabras: por eso les dije que morirán en sus pecados, porque si no creen que yo soy, en sus pecados morirán. Ecco perché Gesù dopo gli dice a loro: perciò vi ho detto che morirete nei vostri peccati, perché se non credete che io sono, nei vostri peccati morirete. Creer que Jesús es el Cristo es el gran mandato de Dios. Credere che Gesù è il Cristo è il grande comandamento di Dio. Cuando no creemos que Jesús es el Cristo, no somos hijos de Dios. Quando non crediamo che Gesù è il Cristo, non siamo figli di Dio. El hombre original que Dios creó, Adán y su mujer Eva, L'uomo originale che Dio ha creato, Adamo e sua moglie Eva, fueron hechos a imagen y semejanza de Dios. sono stati fatti a immagine e somiglianza di Dio. No tenían ningún problema.
loro non avevano nessun tipo di problema. Pero en Génesis capítulo 3 aparece el pecado. Però nel Genesi capitolo 3 vediamo il peccato. Y antes de aparecer el pecado, en el versículo 1 de Génesis 3 aparece la serpiente, Satanás. Ma prima di vedere il peccato, nel Genesi 3, versetto 1, vediamo la serpente, Satana. Y claramente en el versículo 23 y 24 de Génesis 3, la Biblia dice que Dios sacó y que echó al hombre. E chiaramente nel Genesi 3, versetto 23 e 24, la Bibbia dice chiaramente che Dio ha fatto uscire all'uomo. ¿Cuál es el pecado que ha hecho que Dios expulse al hombre, lo eche de su presencia? Ma qual è il peccato che ha commesso l'uomo affinché Dio lo scacciasse dalla sua presenza? Es la violación del pacto de Dios. Questo peccato è aver violato il patto di Dio. En Juan 8:24, Jesús el Cristo le dice a estos judíos, por eso les dije que morirán en sus pecados. In Giovanni 8:24 Gesù il Cristo ha detto a questi giudei che per questo vi ho detto morirete nei vostri peccati. Porque si no creen que yo soy, en sus pecados morirán. Perché se non credete che io sono, morirete nei vostri peccati. Pero iban a apedrear a una mujer sorprendida en adulterio. Però volevano buttare il sassi addosso a una donna sorpresa in adulterio. Tener esa alevosía, tener esa capacidad de encerrar a una persona para asesinarla por haberla sorprendida en una falta es de bastante nivel. Avere questa capacità di poter prendere una persona per assassinarla è veramente di alto livello. Pero ninguno pudo. Però nessuno ha potuto farlo. Y en el versículos, Juan capítulo 8, versículos 39 al 43, hermana Kenia, por favor. In Giovanni capitolo 8, dal versetto 39 al 43. Essi gli risposero, nostro padre è Abramo. Gesù disse loro, se fosti figli di Abramo, faresti le opere di Abramo. Ora invece cercate di uccidermi, perché vi ho detto la verità che ho udita da Dio. Abramo non fece così. Voi fate le opere del padre vostro. Essi dunque gli dissero, noi non siamo nati da fornicazione, abbiamo un solo padre, Dio. Gesù disse loro, se Dio fosse vostro padre, mi amereste, perché io sono proceduto e vengo da Dio. Infatti, io non sono venuto da me, ma è Lui che mi ha mandato. Perché non comprendete il mio padre? Perché non potete dare ascolto alla mia parola? Hay dos cosas que estos judíos están reclamando a Jesús el Cristo. Ci sono due cose che questi giudei stanno richiamando a Gesù che è il Cristo. Están diciendo que son hijos de Abraham y que son hijos de Dios. Nella loro reclama stanno dicendo che loro sono figli di Abramo e che sono figli di Dio. Jesús el Cristo les dice, no son hijos de Abraham. Ma Gesù il Cristo gli dice, voi non siete figli di Abramo. Ni son hijos de Dios. E tanto meno figli di Dio. Ni son hijos de Dios. E tanto meno figli di Dio. Y hablábamos que originalmente Adán no tenía ningún problema. E parlavamo prima che originariamente Adamo non aveva nessun problema. Y originalmente Adán era un hijo de Dios. E originariamente Adamo era un figlio di Dio. Era creado a la imagen de Dios. Lui è stato creato alla immagine di Dio. Génesis habla que Adán engendró un hijo a su imagen. In Genesi ci parla che Adamo ha generato un figlio alla sua immagine. Es decir, el hombre que Dios creó es originalmente un hijo de Dios. Vuol dire che l'uomo che Dio ha creato originariamente è un figlio di Dio. Pero en Génesis capítulo 3, por el pecado y por la obra de Satanás, el hombre pierde esa condición de ser hijo de Dios.
Però nella Genesi capitolo 3, per causa del peccato e di Satana, l'uomo perde questa condizione di essere figlio di Dio. Y ahora Juan 8:24 expresa amplia y claramente no solo la naturaleza real del pueblo judío, sino del mundo entero. E adesso Giovanni 8:24 ci mostra chiaramente non soltanto la naturalezza reale del primo uomo creato, sino di tutto il mondo. Juan capítulo 8, versículo 44, mi hermana Kenia, por favor. Giovanni capitolo 8, versetto 44. Voi siete figli del diavolo, che è vostro padre, e volete fare i desideri del padre vostro. Egli è stato omicida fin dal principio e non si è attenuto alla verità perché non c'è verità in lui. Quando dice il falso parla di quel che è suo, perché è bugiardo e padre della menzogna. El pecado separa al hombre de Dios. Il peccato fa separazione all'uomo da Dio. La definición precisa de lo que es el pecado es violar el pacto de Dios. La definizione precisa di che cosa è il peccato è violare il patto di Dio. Adán no se emborrachó un fin de semana Adamo non si è ubriacato un fine settimana o no le robó a su vecino el carro, la casa. Adamo non ha rubato al suo vicino di casa la macchina o la casa. No es que decía muchas groserías. Non è che diceva tante parole ozzene. El pecado de Eva no es que tenía una falda muy corta. Il peccato di Eva non era che aveva una gonna molto corta. El pecado es que violaron el pacto de Dios. Il peccato di tutte e due è che hanno violato il patto di Dio. Y por violar el pacto de Dios, ahora la raza humana no son hijos de Dios, sino que la naturaleza de la raza humana es que son hijos de Satanás. E per aver violato il patto tutta la razza umana non è figlia di Dio, sino che sono figli di Satana. Aquí Juan capítulo 8, versículo 44 nos está mostrando no un mensaje del apóstol Pablo, del apóstol Juan, sino el mismo Jesús, el Cristo. Qui in Giovanni 8:44 non stiamo leggendo un messaggio dell'Apostolo Paolo o dell'Apostolo Giovanni. Questo lo sta dicendo il proprio Gesù, il Cristo. Ustedes son hijos de Satanás. E dice che voi siete figli del diavolo. Y no es solo la condición del pueblo judío, sino del mundo entero. E questa non è soltanto la condizione del popolo giudeo, sino di tutto il mondo. En el mundo no se conoce la declaración que Jesús es el Cristo. Nel mondo non si conosce la dichiarazione che Gesù è il Cristo. Se habla de Jesús, de Cristo, de Jesucristo. In tutto il mondo si parla di Gesù, di Cristo e di Gesù Cristo. Pero la fe de los que creen en Jesús, en Cristo o en Jesucristo no es diferente de la fe de los musulmanes. Però la fede di coloro che credono in Gesù, in Cristo e in Gesù Cristo non è diversa dalla fede dei musulmani. Creen para que la familia esté bien, para que haya buena economía, para que haya salud. Perché tutti e due credono perché la famiglia abbia economia, perché ci sia la salute. Jesús el Cristo dijo, siempre habrá pobres. Gesù che è il Cristo ha detto, sempre ci saranno i poveri. Jesús el Cristo sanó a personas de lepra, de ceguera, pero esas personas todas se murieron. Gesù che è il Cristo ha guarito persone di lepra, di siccità, ma queste persone tutte sono morte. ¿Cuál es realmente el objetivo de Dios al prometer al Cristo y al enviar a Jesús para cumplir esta obra? Qual è veramente l'obiettivo di Dio, l'aver inviato al Cristo e l'aver inviato a Gesù per compiere questa opera? Hacer que el hombre realmente vuelva a ser su hijo. Dio vuole che l'uomo un'altra volta sia suo figlio. Es decir, que el hombre pueda tener vida y encontrarse con Dios. Dio vuole che l'uomo possa avere la vita e si possa incontrare con Lui. Actualmente el ser humano no es un hijo de Dios, es un hijo de Satanás. Attualmente l'essere umano non è figlio di Dio, è figlio di Satana. Y la razón por la que esto ha pasado es por el pecado. E la ragione per la quale questo è successo è per causa del peccato.
Juan 8:24, Jesús el Cristo dice, por eso les dije que morirán en sus pecados. E Giovanni 8:24 dice che per questo vi ho detto che morirete nei vostri peccati. Porque si no creen que yo soy, en sus pecados morirán. Perché se non credete che io sono, nei vostri peccati morirete. Le está hablando a personas que conocen la Biblia. Li sta parlando a persone che conoscevano le scritture. Juan capítulo 9. Giovanni, versículo 10. Giovanni capitolo 9, versetto 10. Allora essi gli domandarono, come è che ti sono stati aperti gli occhi? Los judíos han visto que hay un ciego de nacimiento que ha sido sanado. I giudei hanno visto che c'era un cieco dalla nascita che era stato guarito. Y al verlo sanado lo interrogan. E quando l'hanno visto guarito lo hanno interrogato. ¿Cómo te fueron abiertos los ojos? E gli hanno domandato, come ti sono stati aperti gli occhi? Versículo 11, el hombre responde. Nel versetto 11 questo cieco risponde, egli rispose, quell'uomo che si chiama Gesù ha fatto del fango, me ne ha spalmato gli occhi e mi ha detto, va a Siloe e lavati. Io quindi sono andato, mi sono lavato e ho recuperato la vista. Así que este ciego de nacimiento que ha sido sanado, cuando lo interrogan de cómo él recibió la vista, dice un hombre que se llama Jesús. E qui vediamo come questo cieco che è stato guarito, quando lo hanno interrogato e gli hanno domandato come gli sono stati aperti gli occhi, lui ha risposto un uomo che si chiama Gesù. No lo sanó un predicador de estos que llenan estadios en el mundo. Non lo ha guarito un predicatore di questi che riempiono gli stadi nel mondo. Lo sanó el mismo Jesús el Cristo. Lo ha guarito lo stesso Gesù il Cristo. Pero él no conoce y no cree que Jesús es el Cristo. Però questo uomo non conosce e non crede che Gesù è il Cristo. En Mateo capítulo 16, versículos 13 y 14, Jesús hace una pregunta. ¿Quién dicen los hombres que es el Hijo del Hombre? In Matteo 16, versetto 13-14, Gesù fa una domanda. Chi dice le persone che è il figlio dell'uomo? Y los discípulos dicen, unos Juan el Bautista, otros Elías, Jeremías o alguno de los profetas. E i discepoli dicono, uni dicono che è Giovanni Battista, altri dicono che sei Elia, altri dicono che sei Geremia o uno dei profeti. Juan el Bautista, Elías y Jeremías son hombres importantes en las escrituras. Giovanni Battista, Elia e Geremia sono uomini importanti delle scritture. Pero la respuesta de la gente es incorrecta. Però la risposta delle persone non è corretta. Piensan que Jesús es como Elías, como Jeremías, como Juan el Bautista. Pensano che Gesù è come Elia, Geremia o Giovanni Battista. También piensan que es alguno de los profetas. Anche pensano che lui può essere uno dei profeti. En Juan capítulo 9, versículo 17, este ciego que sabe que el que lo sanó se llama Jesús, necesita dar una explicación sobre qué piensa de la persona que lo sanó. In Giovanni capitolo 9, versetto 17, questo cieco che lo ha guarito Gesù, bisogna dare una spiegazione di che cosa pensa di quello che lo ha guarito. Y por favor, hermana Kenia, leamos el versículo 17 de Juan 9. Giovanni capitolo 9, versetto 17. Essi dunque dissero di nuovo al cieco, tu che dici che lui poi ti ha aperto gli occhi? Egli rispose, tu chi dici che è lui, egli che ti ha aperto gli occhi? Egli rispose, è un profeta. Así que este hombre sabe que el que lo sanó se llama Jesús y lo que piensa de él es que es un profeta. E vediamo che questo cieco che è stato guarito sa che questo uomo si chiama Gesù e pensa che lui è un profeta. El himno nacional de la República de Colombia. L'inno nazionale della Repubblica di Colombia tiene una frase impresionante. Ha una frase impresionante. La humanidad entera que entre cadenas gime.
La umanità intera che tra le catene geme. Comprende las palabras del que murió en la cruz. Questo comprende le parole di colui che è morto nella croce. Es una falsedad, es una mentira. Ma questa è una falsità, è una bugia. Pero cuando se canta este himno en estadios donde juega la selección Colombia, Però quando si canta questo inno negli stadi dove si gioca la selezione Colombia, la gente llora emocionada la gente piange d'emozione. y están cantando que la humanidad entera comprende las palabras del que murió en la cruz. E stanno cantando che tutta la umanità comprende le parole di colui che è morto nella croce. Pero no las comprenden, no las entienden, no las conocen. Però non è vero, non la comprendono, non la conoscono, non la capiscono. Están interesados en su carne. Stanno interessati nella loro carne. Quieren la salud, Vogliono la salute, quieren la economía, vogliono l'economia, quieren el bien familiar. vogliono il bene familiare. Por eso usan el nombre Jesús, la palabra Cristo, la palabra Jesucristo. E per questo usano il nome Gesù, la parola Cristo e la parola Gesù Cristo. Cuando Jesús en Mateo 16 pregunta sobre qué piensa la gente de quién es Él, Quando Gesù domanda in Matteo 16 che pensa la gente che sia lui, la gente responde Juan el Bautista, Elías, Jeremías o alguno de los profetas. la gente risponde Giovanni Battista, Elia, Geremia o qualche profeta. Jesús no dice bienaventurados a las personas que así creen y que así respondieron. Gesù non ha detto benaventurati alle persone che hanno risposto. Normalmente a la gente le gusta ser comparada. Normalmente alla gente gli piace essere paragonate. Y en este caso están comparando a Jesús con personajes grandes de la Biblia. E in questo caso stanno paragonando a Gesù con grandi personaggi della scrittura. Pero lo que tengo que conocer, creer y pensar acerca de Jesús es que Jesús es el Cristo. Però l'unica cosa che io devo conoscere, credere, pensare riguardo a Gesù è che Gesù è il Cristo. El apóstol Pedro responde la pregunta que nadie respondió. E l'apostolo Pietro ha risposto alla domanda che nessuno ha risposto. Jesús le preguntó a los discípulos, ¿ustedes quién dicen que soy yo? Gesù ha domandato ai discepoli, ma voi chi dite che sono io? Respondiendo Simón Pedro dijo, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Rispondendo Simone Pietro ha detto, tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Jesús le dijo a Pedro, eres bienaventurado, Simón, hijo de Jonás. Gesù ha detto a Pietro, sei benaventurato Simone, figlio di Giona. Jesús no dijo bienaventurados a los que dijeron que era Elías, Jeremías, Juan el Bautista o alguno de los profetas. Gesù non ha detto che erano benaventurati coloro che hanno detto che Gesù era Elia, Geremia o qualche profeta. Realmente Jesús le dice a Pedro, bienaventurado eres Simón, hijo de Jonás. Veramente Gesù ha detto soltanto a Pietro, benaventurato sei Simone, figlio di Giona. La gente menciona la palabra Jesús, le cantan a Jesús, a Cristo o a Jesucristo. Le persone menzionano e cantano la parola a Gesù, a Cristo e a Gesù Cristo. Pero sin conocer que Jesús es el Cristo. Però senza conoscere che Gesù è il Cristo. Romanos 10:17 dice que la fe viene por el oír y el oír por la palabra de Dios. Romani, repita pastor Romano. Romanos 10:17. Romani 10:17 dice che la fede viene per l'udire e l'udire dalla parola di Dio. Pero ¿qué es la palabra de Dios? Però che cosa è la parola di Dio? Hechos 18, versículo 5. Lucas escribe de Pablo que estaba entregado por entero a la predicación de la palabra. Atti 18, versetto 5. Dice che lui è stato entregato, quando poi Sila e Timoteo giunsero a Macedonia, Paolo si dedicò completamente alla parola, testimoniando ai giudei che Gesù era il Cristo. Entonces lo que el apóstol Pablo
define como la palabra de Dios es que Gesù è il Cristo. Quindi quello che l'Apostolo Paolo define come la parola di Dio è che Gesù è il Cristo. Por esto es perseguido. E per questo è stato perseguitato. Y hemos estado viendo Juan capítulo 9. Si estamos ahí en Juan 9, vamos a leer el versículo 22. E stavamo prima in Giovanni capitolo 9, adesso leggiamo il versetto 22. Questo dissero i suoi genitori perché avevano paura dei giudei. Infatti i giudei avevano già stabilito che se uno avesse riconosciuto Gesù come il Cristo sarebbe stato espulso dalla sinagoga. Así que el ciego sanado piensa que Jesús es un profeta. E quindi vediamo che il cieco che è stato guarito pensa che Gesù è un profeta. Pero algunos están diciendo que Jesús es el Mesías, el Cristo. Ma altri stanno dicendo che Gesù è il Messia, il Cristo. Este ciego todavía no lo conoce muy bien. Questo cieco ancora non lo conosce molto bene. Pero los padres del ciego Però i genitori del cieco han escuchado la sanidad de su hijo hanno ascoltato la guarigione di suo figlio y son interrogados por los judíos. e sono stati interrogati dai giudei. Y ahora vemos que los judíos tienen una determinación E adesso vediamo che i giudei sono molto determinati, que cualquiera que confiese que Jesús es el Cristo e la sua determinazione è che chiunque confessi che Gesù è il Cristo sea expulsado de la sinagoga. sarebbe stato espulso dalla sinagoga. Son personas que leen la Biblia, Questi sono persone che leggono la Bibbia, que se hacen defensores de la Biblia. che fanno difesa della Bibbia. Incluso llegan a decir en el versículo 28 que son discípulos de Moisés. E addirittura dicono nel versetto 28 che loro sono discepoli di Mosè. Pero Jesús el Cristo dijo que si creen a Moisés, le creen a él. Però Gesù, che è il Cristo, ha detto che se loro credevano a Mosè, allora credevano a lui. Pero es incoherente que digan que creen a Moisés, es decir, que creen en la Biblia y que no crean que Jesús es el Cristo. Ma è molto incoerente che loro dicano che credono a Mosè, vuol dire che credono nella Bibbia, ma invece non credano che Gesù è il Cristo. La fe correcta es creer que Jesús es el Cristo. La fede corretta è credere che Gesù è il Cristo. Es la fe que Dios pide. Questa è la fede che Dio ci chiede. Es una fe que es bastante perseguida. Questa è una fede che è abbastanza perseguitata. Vemos el versículo 22 que dice que los judíos han determinado que cualquiera que confiese que Jesús es el Cristo sea expulsado de la sinagoga. E vediamo nel versetto 22 che chiunque confessa che Gesù è il Cristo sarà espulso dalla sinagoga. Tenemos que creer que Jesús es el Cristo. Dobbiamo credere che Gesù è il Cristo. No simplemente decir que creemos en Jesús. Non soltanto dire che crediamo in Gesù. Hay mucha gente en el mundo que cree en Jesús, pero que no es salva. Ci stanno tante persone nel mondo che credono in un Gesù, ma non sono salvi. Creen en Cristo, pero no son salvos. Credono in Cristo, ma non sono salvi. Los judíos creen en Cristo, I giudei credono in Cristo, pero no creen que Jesús es el Cristo. però non credono che Gesù è il Cristo. Aparentemente un resto de gente del mundo cree en Jesucristo. Apparentemente tanto altre persone nel mondo credono in Gesù Cristo. Pero el evangelio es que Jesús es el Cristo. Però questo non è il Vangelo è che Gesù è il Cristo. En Juan capítulo 5 y capítulo 6 In Giovanni capitolo 5 e capitolo 6 podemos ver discusiones fuertes de Jesús y sus seguidores. possiamo Tranquilla, vedere no lo discussioni forti di Gesù. Possiamo vedere discussioni forti di Gesù e i suoi seguitori. Jesús les revela la verdadera intención de su corazón.
E Gesù le rivela loro la vera intenzione del suo cuore. Les dice, ustedes me buscan no porque han visto las señales, E lui dice loro, voi mi cercate non perché avete visto i segnali, sino porque comieron el pan y se saciaron. se no perché avete mangiato il pane e siete sazi. La fe que Dios pide es que creamos que Jesús es el Cristo. La fede che Dio ci chiede è che crediamo che Gesù è il Cristo. El ministerio de Jesús mismo se trata de que podamos creer que Él es el Cristo. Il ministero del proprio Gesù si tratta di che noi possiamo credere che Lui è il Cristo. Pero la gente le seguía por el pan, por los peces, por las sanidades. Ma la gente li seguiva per il pane, per il pesce, per le guarigioni. Y Él conoce el corazón de ellos. E Lui conosce il cuore di loro. Ahora nosotros podemos ver la fe del mundo. Adesso noi possiamo vedere la fede del mondo. Podemos oír las confesiones que hace el mundo. Possiamo ascoltare le confessioni che fa il mondo. Nosotros mismos, Quello che diciamo noi stessi. 40 años de mi vida yo pensé creer en Jesús, creer en Cristo Jesús o creer en Jesucristo. Per 40 anni della mia vita io ho pensato di credere in Gesù, in Cristo Gesù e in Gesù Cristo. Pero no conocí y no creí que Jesús es el Cristo. Però io non conoscevo e non credevo che Gesù è il Cristo. Mi vida era una vida religiosa, era un hijo de Satanás. La mia vita era una vita religiosa, io ero figlio di Satana. Juan 9:28, los judíos le dicen al ciego que ellos son discípulos de Moisés. In Giovanni 9:28 i giudei le dicono al cieco che loro sono discepoli di Mosè, Pero no creen que Jesús es el Cristo. ma loro non credono che Gesù è il Cristo. El objetivo de la vida de Moisés, de lo que escribió Moisés, es para que creamos que Jesús es el Cristo. Ma l'obiettivo della vita di Mosè, di tutto quello che ha scritto Mosè, è affinché noi crediamo che Gesù è il Cristo. Juan capítulo 1, versículo 45. Giovanni capitolo 1, versetto 45. Giovanni capitolo 1, versetto 45. Filippo trovò Natanaele e gli disse, abbiamo trovato colui del quale hanno scritto Mosè nella legge e i profeti, Gesù da Nazaret, figlio di Giuseppe. Amén. Así que, ¿de qué se trata la ley? Amen. Quindi di cosa si tratta là? Che dijo, pastor? La ley. Di cosa si tratta la legge? La legge? Los escritos de Moisés. Di cosa trattano le scritture di Mosè? Génesis, Éxodo, Levítico, Números, Deuteronomio. Genesi, Esodo, Levitico, Deuteronomio. Se tratan de Jesús el Cristo. Questi scritti di Mosè si trattano di Gesù che è il Cristo. El que no puede creer que Jesús es el Cristo, Colui che non può credere che Gesù è il Cristo no puede recibir solución al problema de Satanás, al problema del pecado y al problema de la separación con Dios. non può nemmeno ricevere la soluzione al problema di Satana, al problema del peccato e al problema della separazione da Dio. Pedro en Hechos capítulo 2 predicando, E Pietro in Atti capitolo 2 predicando dice, se puede decir de David dice si può dire di Davide y de otros e di altri grandes del Antiguo Testamento grandi nell'Antico Testamento que murieron che sono morti y su sepulcro está con nosotros. e i suoi sepolcri stanno con noi. Pero el versículo 36, Pedro dice, Però nel versetto 36 Pietro dice: sappia dunque con certezza tutta la casa di Israele che Dio ha costituito Signore e il Cristo, questo Gesù che voi avete crocifisso. así que la escritura de toda la Biblia es para que creamos que Jesús es el Cristo. Quindi la scrittura di tutta la Bibbia è affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Moisés habló de el Cristo, el Mesías que viene. Mosè ha parlato del Cristo, del Messia che viene. Esta semana en un devocional personal mío solo, Questa settimana in un devozionale mio personale
Leí el pasaje donde Jesús el Cristo dice, Moisés los va a acusar. Ho letto il passaggio dove Gesù il Cristo ha detto Mosè vi accuserà. Es que conocen los escritos de Moisés, È perché conoscono gli scritti di Mosè, pero no les es revelado de lo que se trata. però non gli è stato rivelato di cosa si trattano questi scritti. Juan 1:45 leíamos. In Giovanni 1:45 abbiamo letto, Felipe halló a Natanael y le dijo, Felipe ha trovato Natanaele e gli ha detto, hemos hallado a aquel de quien escribió Moisés. abbiamo trovato colui di chi ha scritto Mosè, Así como los profetas, così come i profeti, a Jesús. a Gesù. ¿De qué se trata el Antiguo Testamento? Di cosa tratta l'Antico Testamento? De reyes, sacerdotes y profetas. Di re, sacerdoti e profeti. Es decir, se trata de el Cristo. Cioè si tratta del Cristo. El problema del hombre es uno solo, está separado de Dios. Il problema dell'uomo è soltanto uno, che è separato da Dio. Pobre o rico, el ser humano muere. Povero o ricco, l'essere umano deve morire. Sano o enfermo también se muere. Sano o malato anche deve morire. Sea africano o sea americano, muere. Sia dell'Africa o dell'America deve morire. Europeo o asiático. Dell'Europa o dell'Asia deve morire. Niño, joven o anciano. Anche se è bambino, giovane o vecchio, deve morire. Normalmente, después de que una persona muere, la gente habla de por qué murió esa persona. E normalmente dopo che le persone muoiono, le persone parlano di perché si è morto questa persona. Y a veces hablan de que él murió de cáncer Tante volte parlano è morto di cancro, o del COVID o dicono è morto per il Covid, o en un accidente. è morto per un incidente. Pero la muerte de toda la raza humana es por el pecado. Però veramente la morte di tutta la razza umana è per causa del peccato. Y hemos dicho hoy que el pecado es la violación del pacto de Dios. E oggi abbiamo visto che il peccato è violare il patto di Dio. Exactamente, no creer que Jesús es el Cristo es el pecado. Più esattamente, non credere che Gesù è il Cristo è il peccato. Así que predicar con la Biblia muchos mensajes. Quindi predicare con la Bibbia in mano tanti messaggi, Y no predicar que Jesús es el Cristo. ma non predicare che Gesù è il Cristo, Es el pecado más grande de la tierra. questo è il peccato più grande di tutta la terra. El objetivo de la escritura de la Biblia es que creamos que Jesús es el Cristo. Perché l'obiettivo della Bibbia è che crediamo che Gesù è il Cristo. Normalmente un judío estudioso de la Torá o del Antiguo Testamento Normalmente un giudeo che studia la Torah o l'Antico Testamento sabe de memoria varios libros, como sa a memoria vari libri. Quizás algunos saben de memoria Génesis, Éxodo, Levítico, Números y Deuteronomio. Addirittura ci sono dei giudei che sanno a memoria i libri di Genesi, Esodo, Levitico e Deuteronomio. Pero aunque es asombroso que sepa de memoria toda esta cantidad de texto bíblico, E anche se è veramente asombroso vedere come una persona può sapere questa quantità di testi biblici, es también asombroso que con esa condición se sea hijo de Satanás y no hijo de Dios. è anche asombroso che in questa condizione l'uomo è figlio di Satana e non è figlio di Dio. Jesús el Cristo dijo, Moisés los va a acusar. Gesù che è il Cristo ha detto, Mosè vi accuserà. Si no creen que yo soy, Se non credete che io sono. exactamente, si no creen que yo soy el Cristo, Più precisamente, se voi non credete che io sono il Cristo, morirán en sus pecados. morirete nei vostri peccati. Y si no se es hijo de Dios, se es hijo de Satanás.
E se non se è figlio di Dio, se è figlio di Satana. Porque el pecado le quita al hombre la condición de hijo de Dios. Perché il peccato ha tolto all'uomo e alla umanità la condizione di essere figlio di Dio. Aunque ética y moralmente sea muy correcto. Anche se un uomo etica e moralmente sia molto corretto. Aunque guarde los mandamientos. Anche se guarda i comandamenti. Aunque coma de acuerdo a la Biblia. Anche se mangia d'accordo con quello che c'è scritto nella Bibbia. Aunque conozca un poco acerca de Jesús. Anche se conosce un po' riguardo a Gesù. Aunque se mencione a Cristo. Anche se con la sua bocca menziona a Cristo. No se soluciona el pecado. In queste maniere non si può soluzionare il peccato. El Cristo es el que resuelve el problema de Satanás, el problema del pecado y el problema de la separación con Dios. Perché soltanto il Cristo è colui che risolve il problema di Satana, il problema del peccato e il problema della separazione con Dio. No hay nada en la tierra que pueda resolverlo. Non c'è nulla nella terra che possa risolvere questi problemi. Absolutamente es el resultado de creer que Jesús es el Cristo. L'unica cosa che può risolvere questi problemi è il risultato di credere che Gesù è il Cristo. Es importante conocer la Biblia. Perciò è importante conoscere la Bibbia. Pero sin creer que Jesús es el Cristo, Però se non crediamo che Gesù è il Cristo, es igual a cero. questa conoscenza significa zero. Juan 5:39 dice, escudriñad las escrituras. Léelo, por favor, hermana Kenia. Giovanni capitolo 5, versetto 39 dice così: voi investigate le scritture perché pensate di avere permesso di esse vita eterna ed esse sono quelle che rendono testimonianza di me. Así que realmente creyendo correctamente en la Biblia, nosotros tenemos que creer que Jesús es el Cristo y confesarlo. Quindi per credere correttamente come c'è scritto nella Bibbia dobbiamo credere che Gesù è il Cristo e confessarlo con la nostra bocca. Cuando creemos que Jesús es el Cristo, todo el problema de la vida se resuelve. Quando crediamo che Gesù è il Cristo, tutti i problemi della nostra vita si risolvono. Dejamos de ser hijos de Satanás. Perché smettiamo di essere figli di Satana y nos convertimos en hijos de Dios. e passiamo a essere figli di Dio. El problema del pecado se resuelve de raíz y eternamente. Il nostro problema del peccato, quando crediamo che Gesù è il Cristo, si risolve dalla radice ed eternamente. Y el problema de la separación con Dios se resuelve también de raíz y eternamente. E si risolve anche il problema della separazione con Dio dalla radice ed eternamente. Juan 3:18 dice que el que en él cree no es condenado, pero el que no cree ya ha sido condenado. Giovanni 3, versetto 18 dice: chi crede in lui non è giudicato, chi non crede è già giudicato. Pero Juan 7:31 nos revela algo asombroso. Però Giovanni capitolo 7, versetto 31 ci rivela qualcosa di molto assombroso. Ma molti della folla credettero in lui e dicevano: quando il Cristo sarà venuto, farà più segni miracolosi di quanto ne abbia fatto questi? ¿Creen o no creen? E allora hanno creduto o non hanno creduto? Dice que muchos de la multitud creyeron. Dice che molti della folla credettero in lui. Pero tienen una conclusión: cuando venga el Cristo, ¿va a hacer más señales que este? Però facevano questa domanda: quando verrà il Cristo, farà più segni miracolosi di questo? Es decir, creen en Jesús, pero no creen precisamente que Él es el Cristo. Vuol dire che questa folla credeva in Gesù, ma non credeva precisamente che questo Gesù era il Cristo. Lo importante no es vivir de cierta manera o conocer ampliamente la Biblia. La cosa importante non è vivere in certa maniera o conoscere ampiamente la scrittura. Es conocer y creer que Jesús es el Cristo. La cosa veramente importante è conoscere e credere che Gesù è il Cristo. El que cree que Jesús es el Cristo lo puede predicar, enseñar, acreditar
exponer, declarar por las escrituras. Colui che crede che Gesù è il Cristo lo può accreditare, esporre, dichiarare attraverso le scritture. Quiero finalizar con Hechos, capítulo 17, versículos 2 y 3. E vorrei finire con Atti, capitolo 17, versetto 2 e 3. E Paolo, come era sua consuetudine, entrò da loro e per 3 sabati tenne loro ragionamenti tratti dalle scritture e spiegando e dimostrando che il Cristo doveva soffrire e risuscitare dai morti. E il Cristo, egli diceva, è quel Gesù che io vi annuncio. Pablo dice, el Jesús del que yo hablo es el Cristo. E Paolo diceva, quel Gesù che io parlo è il Cristo. Hemos hablado todo este tiempo acerca de que Jesús es el Cristo. Abbiamo parlato tutto questo tempo riguardo a che Gesù è il Cristo. El pecado que dice la Biblia es no creer que Jesús es el Cristo. E il peccato del quale ci parla la Bibbia è quello di non credere che Gesù è il Cristo. No tiene perdón de Dios el no creer que Jesús es el Cristo. E non ha perdono da Dio colui che non crede che Gesù è il Cristo. Aunque se lea la Biblia y se arrodille para pedirle perdón a Dios por los pecados. Anche se la persona legge tanto la Bibbia e si mette in ginocchio ogni volta per chiedere perdono a Dio per i suoi peccati. Es obligatorio obedecer la ley de Dios, creer que Jesús es el Cristo. È di obbligo ubbidire la legge di Dio di credere che Gesù è il Cristo. El apóstol Pablo declara y expone por medio de las escrituras que Jesús es el Cristo. E vediamo l'Apostolo Paolo spiegando e dimostrando per mezzo delle scritture che Gesù è il Cristo. Cuando creemos que Jesús es el Cristo, podemos verlo en todas las escrituras. E soltanto quando crediamo che Gesù è il Cristo possiamo vederlo attraverso tutta la scrittura. Y la evangelización mundial E la evangelizzazione mondiale es llenar la tierra de este conocimiento. è proprio riempire la terra di questa conoscenza. La Biblia dice que cuando sea predicado este evangelio en todo el mundo, La Bibbia ci parla chiaramente che quando sia annunciato questo Vangelo in tutto il mondo, entonces vendrá el fin. allora verrà la fine. Es nuestro objetivo, E questo è il nostro obiettivo, es nuestra dirección, la nostra direzione, es la razón por la que hacemos todo, è la ragione per la quale facciamo tutte le cose. es la razón de esta reunión. Questa è la ragione per la quale siamo riuniti qui. Dar testimonio en toda la tierra que Jesús es el Cristo. Rendere testimonianza a tutta la terra che Gesù è il Cristo. La mayoría de las personas no va a creer. Tante persone non crederanno. Nosotros no estamos buscando seguidores Noi non stiamo cercando chi ci segua. para formar una organización. Non vogliamo formare un'organizzazione. Estamos anunciando que Jesús es el Cristo Noi stiamo annunciando che Gesù è il Cristo para encontrar a los dignos, a los que creen esta declaración. per incontrare ai degni, coloro che credono in questa dichiarazione. Ya son muchos países, Sono già tanti paesi, pero anhelamos que toda la tierra però aneliamo che tutta la terra, trabajamos para esto, noi lavoriamo per questo, para cumplir la evangelización mundial. per compiere l'evangelizzazione mondiale Que toda la tierra e che tutta la terra escuche el evangelio, possa ascoltare questo Vangelo, que Jesús es el Cristo. che Gesù è il Cristo. Creyendo que Jesús es el Cristo, Credendo che Gesù è il Cristo, nos hemos encontrado con Dios. abbiamo potuto incontrarci con Dio. Yo soy cantante, soy pianista. Io sono cantante, suono il piano. Y los músicos, los cantantes somos bastante emocionales. I musicisti, i cantanti siamo abbastanza emozionali. Y muchas veces lloré con una multitud cantando canciones de la cruz. E tante volte ho pianto davanti a una moltitudine cantando canzoni della croce, De Jesús, de Cristo, cantando canzoni di Gesù e di Cristo, pero sin creer que Jesús es el Cristo. però senza credere che Gesù è il Cristo. La música religiosa y la que no es religiosa emociona.
La musica religiosa e quella che non è religiosa emoziona le persone. Así que pensar que porque mientras canta la gente llora, brinca, tiembla, se cae al piso, está la presencia de Dios, es absurdo. E quindi è assurdo pensare che perché le persone cantano, piangono, si buttano per terra, pensare che lì c'è la presenza di Dio, questo è proprio assurdo. Incluso que la gente sea sanada en el nombre de Jesús. Pensare che le persone siano guarite nel nome di Gesù è assurdo. Las personas que Jesús sanó se murieron. Perché le persone che Gesù ha guarito sono morte. Los que revivió se volvieron a morir. Coloro che lui ha fatto tornare alla vita sono morti un'altra volta. Pero los que creyeron que Jesús es el Cristo, Però coloro che hanno creduto che Gesù è il Cristo, Él les prometió que resucitarán. lui gli ha promesso che risusciteranno. Él dijo a los discípulos que vendría mientras ellos estaban vivos. Lui ha detto ai suoi discepoli che lui sarebbe venuto intanto che loro erano vivi. Pero no se cumplió la evangelización mundial. Però non si è compiuta l'evangelizzazione mondiale. En este tiempo, In questo tempo, la batuta nos ha sido entregada questo ministero ci è stato dato nelle mani y Dios está cumpliendo esta obra. e Dio sta portando a compimento questa opera. Y nosotros queremos servir y ver en nuestros días el regreso de Jesús el Cristo. E noi aneliamo servire e vedere nei nostri giorni il ritorno di Gesù che è il Cristo. No simplemente recibir algo para la carne, para esta tierra, A noi non siamo interessati a ricevere qualcosa per la carne in questa terra, sino que todo lo que tenemos, lo que hacemos es para terminar la evangelización mundial. sino che tutto quello che abbiamo lo diamo per finire la evangelizzazione mondiale. Verdaderamente creer que Jesús es el Cristo Veramente credere che Gesù è il Cristo es creer que todo está resuelto. e credere che tutto è risolto. El problema de Satanás, el pecado y la separación con Dios. E credere che è risolto il problema di Satana, il peccato e la separazione con Dio. Hace 5 años yo era un empresario 5 anni fa io ero un impresario y después de que creí que Jesús es el Cristo, e dopo che ho creduto che Gesù è il Cristo, las cosas cambiaron un poco. le cose sono cambiate un po'. Teníamos almacenes o tiendas Avevamo tanti negozi y en una oportunidad yo estaba en Bogotá dando un seminario predicando que Jesús es el Cristo. in un'opportunità io ero a Bogotà annunciando un seminario che Gesù è il Cristo. A las 6 de la tarde me llamó mi esposa para decirme que los ladrones se habían entrado y se habían robado todo. Alle 6 del pomeriggio ci ha chiamato mia moglie a dirmi che i ladri si avevano rubato tutto. Otro día rompieron los vidrios de uno de los almacenes de las tiendas, los ladrones, y se llevaron todo otra vez. Un'altra volta i ladri sono tornati, hanno rotto i vetri dei negozi, sono entrati e si sono rubati un'altra volta tutto. Estaba en Argentina y mi esposa me envió una foto de mi hija con el brazo partido. Io ero in Argentina e mia moglie mi ha inviato una fotografia con mia figlia con un braccio rotto. Eso y otras cosas más pudiera contar aquí hoy. Questo e tante altre cose potrei raccontare oggi qui. Pero no ha sido problema nada de eso. Però nulla di queste cose sono stati un problema. El problema es Satanás, el pecado y la separación con Dios. Perché il vero problema è il peccato, Satana e la separazione con Dio. Si estamos con Dios, Se stiamo con Dio, nada es problema. nulla è problema. Pero para poder decir que estamos con Dios, Però per poter dire che stiamo con Dio, es necesario creer que Jesús es el Cristo. c'è bisogno di credere che Gesù è il Cristo. No es evidencia de estar con Dios el tener bienes y el tener una buena economía. Non è un'evidenza che una persona sta con Dio perché ha dei beni o perché ha una buona economia. Muchos cristianos dicen Dios está conmigo porque me ha bendecido. Tanti cristiani dicono Dio sta con me perché mi ha benedetto. Pero hay ateos que son millonarios. Però ci sono atei che sono miliardari. Hay gente que dice yo he sido fiel a Dios y Dios ha sido fiel conmigo.
C'è gente che dice io sono stato fedele a Dio e Dio è stato fedele con me. Me dio esta casa, me dio este carro. Mi ha dato questa casa, mi ha dato questa macchina. Pero hay asesinos, homosexuales, borrachos en el mundo que son multimillonarios. Però ci sono assassini, ubriaconi nel mondo che sono multimiliardari. El apóstol Pablo dice, para mí el vivir es el Cristo y el morir es ganancia. E l'Apostolo Paolo dice, per me il vivere è il Cristo e il morire è guadagno. Y el Cristo del que habla Pablo es Jesús, E quel Cristo che parla Paolo è Gesù, el mismo que nosotros predicamos. lo stesso che noi annunciamo. Creemos que Jesús es el Cristo Crediamo che Gesù è il Cristo y creemos que volverá en nuestros días. e crediamo anche che Lui ritornerà nei nostri giorni. Oramos, Padre Dios, Padre Santo, gracias grazie por permitirnos este tiempo. per permetterci questo tempo. Ayúdanos a creer que Jesús es el Cristo. Aiutaci a credere che Gesù è il Cristo. Abre nuestros ojos, Apri i nostri occhi, nuestros oídos, le nostre orecchie, nuestro entendimiento. la nostra comprensione. Revélanos que Jesús es el Cristo Rivelaci che Gesù è il Cristo y ayúdanos a creerlo, e aiutaci a crederlo, a predicar, a enseñar, a declarar, a demostrar que Jesús es el Cristo, a predicare, a annunciare, a dimostrare che Gesù è il Cristo. a cumplir la evangelización mundial. Aiutaci a compiere l'evangelizzazione mondiale. Dijiste a los judíos, por eso les dije que morirán en sus pecados. Tu hai detto ai giudei che per questo vi ho detto che morirete nei vostri peccati, Porque si no creen que yo soy, perché se non credete che io sono, en sus pecados morirán. nei vostri peccati morirete. Oramos para que nos ayudes a creer precisamente que Jesús es el Cristo. Preghiamo per chiederti di aiutarci a credere precisamente che Gesù è il Cristo. Oramos por la salvación de Italia, de España, Venezuela, Colombia y el mundo. Preghiamo per la salvezza di tutto il mondo. En el nombre de Jesús el Cristo. Nel nome di Gesù, che è il Cristo. Amén. Amen. Pastor Gilbert. Muchas gracias, Pastor Hernando. Grazie mille, Pastor Hernando. Ampliamente ha hablado el Pastor Hernando por más de 45 minutos. Il Pastor Hernando ci ha parlato per più di 45 minuti. Y aunque las citas que ha usado, antes en la religión la usábamos para hablar de muchos temas, E anche se tutte le cite bibliche che lui ha usato oggi, nella religione le usavamo per parlare di tanti altri temi, pero hoy se han usado para el propósito único para el que se dejaron, para testificar que Jesús es el Cristo. oggi sono state usate per l'unico proposito che sono state scritte, affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Gracias una vez más, Pastor, y agradecido a todos los que están en la sala. Grazie a tutti e ringraziamo a tutti coloro che sono qui nella sala. Nos gustaría escuchar al fratelo Roque, al hermano Rocco, después de haber escuchado el mensaje. Nos gustaría, hermano, por favor. Y pido disculpas por los lentes porque es que tengo la vista dilatada y ya me ha dado bastante dolor. Il pastore chiede scusa perché ha gli occhiali, però le hanno dilatato le pupille per mettere gli occhiali e vorrebbe ascoltare la vita che ha cobrato il fratello Rocco Abbinante. Prego, fratello Rocco. Io devo dire solo una cosa, insomma, che dobbiamo invocare veramente la presenza dello Spirito del nostro Gesù Cristo affinché tutti quanti credano che Gesù è veramente il Cristo e non tutte le false cose in cui credono, no? Perché se Gesù è il Cristo è in noi, tra noi e dentro di noi, diciamo che possiamo sì che il messaggio possa arrivare dappertutto.
Yo da quisiera tutto que il todas cuore. las personas creyeran verdaderamente que Jesús es el Cristo y nosotros también, porque si Jesús el Cristo está dentro de nosotros y con nosotros, entonces sí podemos anunciar a todo el mundo que Jesús es el Cristo. Sì, questo, siamo agli ultimi tempi, no? C'è poco tempo, vedo poco tempo veramente. Porque Vedo estamos en los veramente, últimos tiempos, queda verdaderamente poco tiempo. vedo veramente poco tempo, con molto dolore, no? Però, insomma, il mio pensiero è quello di uscire fuori, di evangelizzare, di parlare a tutti, di parlare, di sapere prima qual è il loro problema, di ascoltarli prima, no? Di sapere prima il loro problema in modo tale, insomma, che possiamo dare un problema al loro problema, no? Perché se Y non mi ascoltiamo, pensamiento es verdaderamente evangelizar, mi pensamiento es verdaderamente darle este mensaje a todos, pero primero escucharlos y saber cuál es su problema para darle una respuesta a su problema. non per risolvere i loro problemi, diciamo, materiali o fisici, ma per risolvere quelli che sono i loro problemi, che erano anche i nostri problemi, no? Cioè quelli spirituali, no? Quelli dell'anima, dello No es que spirito. yo quiero resolver sus problemas físicos, sino quisiera resolver su problema que también eran nuestros problemas, los problemas espirituales del alma. Perché se noi facciamo questo, no? Solo così possiamo, diciamo, toccare, far sì, insomma, noi non possiamo fare niente, possiamo far sì, insomma, cioè possiamo preparare i cuori del nostro prossimo per fare in modo che si aprino al nostro Signore Gesù Cristo quando bussa ai loro cuori, quando parla ai loro cuori, perché noi non Nosotros no possiamo fare podemos assolutamente hacer niente. nada, lo único que podemos hacer es ayudar a nuestro prójimo a que prepare su corazón a creer en nuestro Señor Jesús el Cristo. Perché noi siamo polvere della polvere, no? E sta scritto che polvere ritorneremo. Ma è per questo, insomma, io dico che cioè, se noi non ascoltiamo il nostro prossimo, non possiamo neanche sapere quello che il nostro prossimo ha bisogno. Sì, lo sappiamo benissimo, insomma, che il nostro prossimo non sa, non conosce la vera verità, no? Cioè che Gesù Está Cristo, escrito que insomma, somos polvo y al polvo regresaremos, pero necesitamos escuchar a nuestro prójimo para conocer bien el problema de nuestro prójimo y saber que nuestro prójimo no conoce la verdad. perché tutti quanti, diciamo, sono abbagliati, hanno gli occhi accecati dal modernismo. Con questo voglio dire che siamo in un perfetto Sodoma e Gomorra centuplicato al milionesimo, no? E quindi è molto difficile raggiungere i cuori delle persone, no? Però nel mio piccolo io penso a questo, no? Che se noi riusciamo a sapere, a capire il problema del nostro prossimo, possiamo anche cercare di far sì che il nostro prossimo apra il proprio cuore al nostro Signore Gesù Cristo, al nostro Signore Gesù. Sabemos que el mundo está girado hacia la modernidad, pero en mi pensamiento es este: si nosotros logramos entender el problema de nuestro prójimo, podemos ayudar a nuestro prójimo que abra su corazón a nuestro Señor Jesús el Cristo. Perché io penso in questo modo, no? Il dottore prima di dare una cura ascolta il malato, no? Yo pienso en esta manera: el doctor, antes de dar una cura para el enfermo, escucha al enfermo. Ecco, e quindi Gesù, quando ci vuole correggere, no? Ascolta i nostri cuori, no? Vabbè che lui è l'onnipotente, l'onnipresente, onnisciente, no? Già conosce tutto e quindi già sa tutto, no? Però noi poveri umani, no? Che siamo fatti carne e ossa, se non cerchiamo di sapere, di conoscere, di capire come fa il dottore, io non voglio dire che ci dobbiamo mettere al posto del dottore, questo assolutamente no,
ma cercare almeno di capire in modo tale di dare un aiuto. Nosotros los humanos tenemos que entender a los demás y escuchar a los demás para saber la ayuda que le vamos a dar. Perché la mente umana, insomma, come dire, diciamo, è imbrogliata, insomma, è imbrogliata da tutto quello che ci circonda. Porque la mente Perché humana está llena è de todo così, lo que no? nos circunda. E quindi dobbiamo pregare affinché il nostro Signore Gesù Cristo ci aiuti in tutto e per tutto, in modo tale che possiamo fare quello che Lui ci chiede, no? Tenemos que orar a nuestro Señor Jesús el Cristo que nos ayude en todo en manera tal que podamos hacer todo lo que Él nos pide. Ma per fare questo io penso che dobbiamo andare per le strade, dobbiamo parlare con tutti, dobbiamo cercare di portare a tutti, cercare di fare qualcosa per il nostro prossimo. Pero para hacer eso tenemos que ir por las calles y escuchar a las personas y llevarle a las personas este mensaje. Perché se noi siamo qui in casa, no? Come faccio io, non va bene, non va assolutamente bene. Porque si nosotros estamos aquí en la casa como estoy yo, no está bien. Perché il nostro Signore Gesù, Gesù Cristo, è stato Lui il primo a dare esempio, no? Lui cosa faceva? Andava sempre per le strade, girava sempre per le strade. Con chi è che parlava? Porque nuestro Señor Jesús el Cristo fue el primero en dar el ejemplo. ¿Él qué cosa hacía? Él andaba siempre por la calle. E con chi che parlava? Con gli ammalati, ma gli ammalati in spirito, voglio dire i peccatori. E quindi Gesù ama il peccatore ma odia il peccato. Questo sia ben chiaro, no? Ama el pecador. ¿Y Jesús con quién hablaba en la calle? Con los enfermos, pero enfermos de espíritu. Entonces digamos que Jesús ama al pecador y odia el pecado. Altrimenti non avrebbe senso, insomma, il suo sacrificio sulla croce, no? Perché se lui si è immolato sulla croce... De otra manera, él no hubiera hecho un sacrificio en la cruz. Perché non avrebbe nessun sacrificio, non avrebbe nessun senso il suo sacrificio sulla croce. Se lui si è sacrificato sulla croce, l'ha fatto per far sì, insomma, che tutti i peccatori del mondo si ravvedessero e per far sì, insomma, che con il suo sacrificio portasse il perdono completo su tutti, nello stesso momento, nello stesso istante, in tutti i luoghi della terra. Entonces su sacrificio fue hecho para que todos los pecadores del mundo pudieran arrepentirse y para que todos fueran perdonados en el mismo momento y en todos los lugares de la tierra. E io penso, dal mio piccolo, insomma, che anche noi dobbiamo seguire sempre del nostro Gesù Cristo, no? E quindi dobbiamo andare per strade, parlare con tutti, specialmente con i malati, voglio dire i malati in spirito, anche con i malati corporali. Y nosotros tenemos que hacer como hizo nuestro Señor Jesús el Cristo, ir por las calles y hablar con los enfermos, sobre todo con los enfermos de espíritu. Sì, d'accordo che attraverso internet possiamo raggiungere più persone, no? Però diciamo che la nostra presenza umana diciamo porterebbe un maggior beneficio. Es verdad que podemos reunirnos por internet y encontrar muchas personas por internet, pero nuestra presencia humana trae más beneficio. Cioè, quindi dobbiamo fare un po' tutte e due le cose. Dobbiamo usare i social, ma nello stesso tempo uscire. Aquí tenemos que hacer las dos cosas. Está bien que estemos aquí, por ejemplo, en las redes sociales, pero también tenemos que salir y hablar. Grazie, fratello Rocco. Molte grazie, fratello Rocco. Grazie mille per la sua
per la sua testimonianza. Amen, grazie a voi. Mi hermano Rocco, Sì, usted decía que un médico tiene que dar un buen diagnóstico para poder así ayudar a un enfermo. Fratello Rocco, lei parlava che un dottore deve dare un buon diagnostico per poter aiutare a un malato. Así nosotros también tenemos que ser ayudados por Dios para recibir la revelación de que el problema del hombre es uno solo. E così anche noi abbiamo bisogno dell'aiuto di Dio per poter ricevere la rivelazione da Dio che il problema dell'uomo è uno solo. El problema del hombre es uno solo, sea italiano, venezolano, en cualquier parte del mundo, uno solo, está separado de Dios. Il problema dell'uomo è uno solo, sia italiano, sia venezuelano, sia in qualsiasi parte del mondo. Il problema di tutti gli uomini è che sono separati da Dio. Sí, es cierto que el médico tiene que ir a perfeccionarse, a estudiar en una universidad. Sì, è vero che il dottore si deve perfezionare e studiare in una università. Sí, porque hay muchas enfermedades, eso es verdad. Certo, perché ci sono tante malattie, questo è vero. Pero el hombre no tiene sino un solo problema y una sola manera de resolverlo. El único problema es que está separado de Dios y la única respuesta a esta solución, a este problema, es que Jesús es el Cristo. Però tutti gli uomini, anche il dottore, hanno un solo problema e una sola soluzione. Il problema è che tutti sono separati da Dio e la soluzione è credere che Gesù è il Cristo. Jesús, cumpliendo el oficio del Cristo, resuelve el problema de Satanás, el pecado y la separación de Dios. Y si esto lo resolvió Jesús el Cristo, ya nada es problema. Solo Gesù, che è il Cristo, ha risolto il problema di Satana, il peccato e la separazione con Dio. E se questo problema è stato risolto da Gesù, che è il Cristo, allora nulla è problema. Ahora el que tenga esta fe, entonces verdaderamente podrá ayudar a cualquier persona que esté separada de Dios, es decir, a todos los que nacen de mujer, dice Job, porque todos los nacidos de mujer nacen en esta condición. Quindi soltanto coloro che abbiano questa fede precisa e corretta potranno aiutare a tutte le persone, come dice Giobbe, che sono nate da donna, perché tutte le persone nate da donna sono nati separati da Dio. Gracias, hermano Rocco, por estar con nosotros aquí en este tiempo. Grazie, fratello Rocco, per essere qui con noi in questo tempo. Ahora usted, al igual que nosotros, estamos en una responsabilidad. Pedir al, Adesso lei e noi abbiamo una grande responsabilità. pedir al Padre que nos ayude a entrar más en esta revelación para correr a cumplir la evangelización mundial en nuestros días. Chiedere al Padre che ci possa aiutare a avere più conoscenza di questa rivelazione e poter correre a compiere l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Y me agrada que usted haya dicho que no solamente por las redes, y eso es extraordinario, porque entonces hay un anhelo de poder ir en personas. E mi piace tanto ascoltarlo quando dice che non è soltanto per le reti sociali, sino che dobbiamo andare, e questo evidenzia che lei ha un anhelo di andare fisicamente a annunciare questo messaggio. Y eso me llevaba a mí a recordar Hechos 5:42. Hermana, ¿lo puede citar, por favor? E questo mi ricordava a me la parola scritta in Atti 5:42. Ogni giorno nel tempio e per le case non cessavano di insegnare ed annunciare il lieto messaggio che Gesù è il Cristo. Eso es correcto. Hoy, iniciando la reunión, recuerda que le decía que estaba compartiéndole a unas personas en un hospital oncológico. E casualmente oggi, quando abbiamo iniziato la riunione, vi stavo raccontando che stavo annunciando il Vangelo a delle persone in un ospedale oncologico. Y las personas creían que el problema era ese de salud, pero cuando les testifiqué cuál era el verdadero problema que tenían, que era que estaban separados de Dios, E le persone nell'ospedale stavano credendo che il suo vero problema era quello di salute, ma quando io le ho testificato che l'unico problema loro stavano separati da Dio, entonces, claro, no dieron una respuesta, pero se les testificó el mensaje, que ese es nuestro objetivo, eso es cumplir la evangelización mundial en nuestros días.
E certo, loro non hanno dato ancora una risposta, però almeno le si è testimoniato il messaggio che questo è il suo problema e che è l'unica soluzione, e questo è fare l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Oramos al Padre que se encuentre en Italia y en toda Europa los que van a ayudar a salvar al mundo. Preghiamo al Padre che stiano in Italia, in Europa, tutte le persone che aiuteranno a salvare il mondo. Y hemos orado por usted, hermano Rocco, para que usted sea uno de esos. E abbiamo pregato per lei, fratello Rocco, perché lei sia uno di loro. Pero esta revelación solo viene dada del Padre por medio de su Espíritu Santo. Ma questa rivelazione soltanto viene data dal Padre per mezzo del suo Spirito Santo. Gracias por estar aquí con nosotros una vez más, hermano. Grazie per essere qui con noi, fratello. Muy bien, agradecido también a todos los hermanos que han estado, gracias a los hermanos de España, por ahí también vemos al hermano de Colombia, al hermano Juanca, también hace rato entró otra persona, no sé si han notado, no sé si se dieron cuenta, pero no, pues se fue, al ratito se fue, sí. Ringraziamo a quelli che sono stati riuniti oggi con noi. Si hay alguien que desee pues compartir de la vida que ha cobrado específicamente, pues yo puedo decir cobré vida escuchando hoy al pastor Hernando. Se c'è qualcuno che vuole condividere la vita che ha cobrato oggi, io posso dire che io ho cobrato vita ad ascoltare il pastore Hernando. Y se hace más firme mi fe cada vez que escucho que testifican que Jesús es el Cristo. Firma di più la mia fede ogni volta che sento testificare che Gesù è il Cristo. Me gustaría saber si alguno de ustedes quiere decir algo. ¿Puede levantar su mano, por favor?